L'angolo del collezionista, rarità e curiosità dal mondo. Amici di Horizons Radio, un abbraccio a tutti voi e benvenuti alla seconda puntata dell'angolo del collezionista. Collezionista Genesis, naturalmente. Bene, questa seconda puntata la vogliamo dedicare ad un altro album, un altro vinile, naturalmente, che fa parte dei cosiddetti Other, cioè quegli album che non fanno parte della discografia ufficiale dei Genesis, ma che magari proprio per questo per noi collezionisti hanno un fascino tutto particolare, perché sono stati stampati e distribuiti da varie etichette in giro per il mondo, magari in poche copie, quindi oggi è più difficile trovarli, insomma magari hanno prezzi anche impegnativi, ma comunque per noi è davvero affascinante andarli ad inseguire in giro per il mondo. Bene, questo album, al quale dedichiamo la seconda puntata, ci porta così come una macchina del tempo nel 1974 e per l'esattezza ci porta in Spagna. Che cosa succede nel 1974 in Spagna? Beh, succedono tante cose sicuramente, ma tra queste c'è l'uscita di questo vinile, di questa raccolta. Anche questo sarà un best of dei Genesis e farà parte di una collana che in quel momento aveva una discreta popolarità, che si occupava naturalmente anche di tanti altri artisti. Il nome di questa collana era 70s Top Sound. Bene, questo album ha delle particolarità, delle curiosità, delle stranezze, delle cose, ve lo preannuncio, anche abbastanza comiche se vogliamo, e le scopriremo andando avanti, ma per il momento vi voglio semplicemente leggere i brani contenuti in questo vinile. Per quanto riguarda la facciata A o la cara unos, come ci dice il retrocopertina, abbiamo Watcher of the Skies, che state ascoltando in sottofondo, Seven Stones, Looking for Someone, Harold the Barrel. Invece la facciata B o la cara DOS contiene The Knife, Godmouth by Friday e White Mountain. Ok, e qui c'è subito la prima particolarità, la prima stranezza se vogliamo. Vi ho detto che questo album esce nel 1974 in Spagna. Quindi 1974 che cosa vuol dire? Vuol dire che è già uscito anche Selling England by the Pound, che esce nel 73, c'è l'uscita nello stesso anno di The Lamb Lies Down on Broadway, eppure questa collana, questa raccolta, contiene brani che provengono solamente da Trespass, Nursery Crime e Foxtrot. Chissà perché, anche perché l'etichetta che distribuirà questo album è la Charisma, quindi proprio l'etichetta ufficiale dei Genesis. Vabbè, comunque ne scopriremo altre di particolarità andando avanti nella nostra puntata. Vedrete che a un certo punto ci sarà anche da ridere. Comunque io direi di rompere il ghiaccio. Watcher of the Skies lo stiamo ascoltando in sottofondo e quindi ci ascoltiamo insieme il secondo brano della cara Unos, della facciata A, è la splendida Seven Stones.